5, 4, 3, 2, 1, andiamo, accenno sinistro, 100 su dosso e 150 sconnessi, fine vigna accenno sinistro sporco, per destra 2, meno scende, sinistra 4 vai, no, 80, sinistra lieve, 80, sinistra lieve no, per 80, destri in sinistra 2, chiude molto, no, fossa interna e sporca, continuo a destra 4, meno lunga, no, 100 a vista, sinistra 2, chiude, no, scivola molto, e destra 2, più giro a poco, 50, sinistra 2, chiude, in destra 2, chiude, 20, sinistra 4, lunga, 20, destra 2, chiude, no, occhio, 100, occhio che sporco, destra 4, corta, in accenno sinistro destro e scivola, sinistra 3, meno, 80, sinistra lieve, 50, tieni destra 3, più lunga, occhio al sole ed è sporca, magari anche scivola, al muretto sinistra 2, gira poco, sinistra lieve, accenno destro, array, l'accenno sinistro, 20, al palo, sfiora sinistra, destra, veloce, stretta e destra lieve, 50, e sinistra, destra veloce, subito a destra 2, chiude, molto, sinistra 4, lunga, vai, continua, 50, sinistri, per taglia destra 3, più, attenzione, accenno destro e destra 2, chiude molto, accenno sinistro, destro, 50, tieni, accenno destro, sinistro, sinistro no, 20, sinistra 2, gira poco, magari è sporca e scivola, sinistra 4, meno, vai, in destra vai, 20, sinistra lieve, per destra lieve, nasconde destra 2, chiude molto al bivio, questa chiude, 50, destra lieve, lunga, e subito sinistra 3, meno, per destra 3, gira poco, vai, magari è scivola, ecco, occhio, 100, a vista, all'olivo destra 3, più, 100, sinistri, 80, alle rocce destra 4, più, corta, in sinistra 2, meno, no, per destra 2, vai, magari è sporca, ecco, accenno sinistro, per destra vai, 20, destra lieve, 80, sinistra lieve, in destra lieve, 100, al palo, tornante sinistro, no, e scende in 4, vai, magari è sporca, usiamo la testa, 100, sinistra lieve, in destra lieve, no, 50, accenno sinistro, in destra, 3, meno, gira, per, questa è una 3, meno, per sinistra lieve, può essere sporca, 100, al piantone, sinistra 4, meno, per destra 4, apre, occhio, apre, in sinistra 3, chiude, diventa 2, fine, per destra 3, più, in sinistra 3, più, vai, destra 3, meno, per sinistra 2, più, accenno sinistro, in destra 2, chiude molto, 150, sinistra, subito tornante destro, sale, stai largo, ripeti, stai largo, tornante destro, subito, 80, al palo, accenno destro, 20, tornante sinistro, destra, sinistra, vai, 50, allo stop, sinistra 4, vai, sinistra 4, va, ripeto, in destra lieve, in sinistra 4, subito sale, destra 4, più, questa sale, accenno sinistro, diventa 3, in destra 4, meno, lunga, torna, per accenno sinistro, lungo, fino, vigna, sporca, aspetta, eh, per accenno sinistro, lungo, fino, vigna, destra 4, no, destra 4, no, destra 4, no, occhio scorco, eh, per accenno sinistro, 100, tossati, stai a sinistra, e destra 3, più, corta, no, destra 3, più, corta, no, 150, c'hanno destro, in sinistra lieve, per cento e cinquanta, destri, destra lieve, per sinistra lieve, scende, vai, vai, sinistra 4, compressione sporca, cento, sinistra lieve, scusa, sinistra lieve, di nuovo, in destra lieve, 50, subito sinistra 2, chiude molto, torna, ed è sporca, 20, tornante destro, stai largo, non tagliare, accenno destro, per accenno sinistro, 50, sta in centro, destra, sinistra 4, stretta, 50, destra lieve, sinistra lieve, 80, sinistra 4, no, per destra lieve, scende, sinistra lieve, per destra 2, meno, no, 150, a vista, al piantone, sinistra 2, più, e scende, 80, occhio sporco, in destra 3, 20, sinistra 4, più, vai, 50, destra 4, più, corta, occhio eh, 50, accenno destro, sinistra 2, apre, sconnesso, sporco, 50, destra 4, più, no, in sinistra vai, 200, destri, stai a destra, per sinistra 4, meno, pela interno, non farla tutta questa, 200, a rovescio, destra 3, più, in, tieni sinistra 3, per destra 3, vai, 50, occhio eh, sinistra 4, a meno, in destra 4, due tempi, per sinistra 3, meno, gira poco, per destra 3, diventa 2, rail, diventa 2, rail, occhio, occhio, vai, 20, destra 4, più, in sinistra vai, 100, imposta, accenno sinistra, in destra lieve, fidati, fidati il cazzo, subito sinistra 3, più, corta, occhio, magari può essere sporca, per destra 3, meno, in sinistra 2, meno, gira, giro poco eh, 50, destri, diventa destra 3, lunga, per sinistra 2, gira, apre, bravo, accenno destro, per pela, sinistra lieve, in destra lieve, 150, ora, stai a sinistra e cartelli in versione destra, occhio, versione destra, Lorenzo non esageriamo eh, 30, accenno destro, tornante sinistro, destra lieve, diventa 4, no, in accenno sinistro, per tornante destro, chiude, può essere sporco tutto, 20, sinistra 2, meno, corta, scende, accenno destro, continua in destra, 4, più, vai, 100, tieni in destra lieve, 80, accenno sinistro, su dozzo, scende, può essere sporco eh, subito accenno sinistro, in destra 3, più, no, sinistra 3, gira poco, 100, alle case, tornante destro, no, 20, tornante sinistro, tornante sinistro, ripeto, 30, sacrifica sinistra lieve, in tornante destro, 20, sinistra 2, meno, chiude, gira, tieni in destra lieve, no, in sinistra 2, chiude, questa chiude, una 2 eh, accenno destro, diventa 2, più, no, in sinistra lieve, 20, fine, destra 4, più lunga, porco Giuda, bravo Lorenzo, bravissima, brava, brava, brava.